San Giuseppe, casto sposo di Maria Santissima, protegge i giovani, fa che essi vivano l'amore terreno nella purezza. E accompagnati da questa virtù, immersi nell'amore di Dio, percorrano il cammino che riporterà al sacramento del matrimonio e a reciproco donarsi, affinché si realizzi il miracolo della vita. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.